miei complimenti vanno appunto a tutti coloro che hanno operato e anche quelli che magari nell'anonimato e non sotto i riflettori lo fanno quotidianamente su altri fronti per altre patologie. Il presidente della regione Zaia si complimenta con l'equipe della quarta chirurgia del Cafoncello per l'eccezionale intervento su un paziente con oltre 10 metastasi epatiche giudicato non operabile da altre strutture ospedaliere. Un segno dell'eccellenza della sanità veneta, sottolinea il governatore, tornando sulla questione delle liste d'attesa. Però voglio ricordare che anche sul fronte delle liste d'attesa il 98% delle prestazioni, sono 80 milioni di prestazioni all'anno, avvengono all'interno del rispetto dei previsti. Certo, ci sono delle criticità, soprattutto per alcune patologie, sottolinea Zaia, imputabili al problema della carenza dei medici. 1380 quelli che mancano in Veneto sui 56.000 a livello nazionale. Anche qui i cittadini, diffidate da chi viene a dirvi che non ci sono i medici perché Zaia non li vuole assumere. Noi facciamo i concorsi, ne abbiamo fatto uno per 80 posti di pronto soccorso, siamo riusciti a assumere solo 3 medici. E questa poi è la tragedia. E quindi abbiamo trovato una soluzione, quella di assumere i medici neolaureati abilitati che ancora non hanno fatto la scuola di specialità. Il primo bando, quello per i medici di pronto soccorso, si è appena chiuso, a brevissimo toccherà agli internisti. Cosa facciamo fare a questi medici? Di certo non facciamo fare lavori specialistici, ma facciamo fare attività in pronto soccorso, attività di base, attività di coadiuvanti rispetto all'attività dei medici professionisti e specializzati e nelle geriatrie e nei medicina generale. Quanti sono questi medici? 500, abbiamo chiuso il primo bando, se ne sono già presentati 224, dei 500 320 andranno nei pronto soccorso del Veneto, abbiamo 68 ospedali in Veneto, e 180 nelle medicine e nelle geriatrie degli ospedali del Veneto.